Buongiorno, buongiorno a tutti, ben ritrovati ancora una volta nell'Aula Magna dell'Ateneo Veneto e grazie per essere qui questa mattina. Ci troviamo a festeggiare, a celebrare la 37esima edizione del premio Pietro Torta per il restauro di Venezia, che nel tempo è diventato premio Pietro Torta per il restauro della città metropolitana di Venezia. 37esima edizione, però l'anno prossimo festeggeremo i 50 anni di questo premio, perché è nato nel 1974, è stato consegnato annualmente fino al 99 e poi è diventato biennale. Quindi per aprire le danze, per così dire, io vorrei dare subito la parola alla nostra Presidente Antonella Magaraggia. Buongiorno a tutti, benvenuti all'Ateneo Veneto. Devo dire che è sempre un grande piacere dare il saluto a questo premio, che ormai è diventato una tradizione. Ha giustamente detto Silva che soffierà 50 candeline l'anno prossimo. È un premio che l'Ateneo ha sempre voluto fortemente, se ne è fatto custode, ma soprattutto se ne sono fatti custodi l'Ordine degli Ingegneri e il Collegio degli Ingegneri, che hanno sempre collaborato fattivamente e sostenuto. Perché questo premio dura tanto? Perché il restauro a Venezia non finisce mai. È un premio che durerà per sempre in una città come Venezia e si inserisce anche bene in quella che è la mission dell'Ateneo. Io ho detto proprio il mio discorso di insediamento che l'Ateneo deve guardare al passato per costruire il futuro. A ben vedere è l'opera del restauratore, deve vedere quello che è stato fatto e deve conservare e pensare di portarlo nel futuro, ma si inserisce anche in quella che da sempre l'Ateneo vede come mission, cioè quella di occuparsi dei problemi della città, dei problemi reali. Di recente ho costituito un gruppo che si chiama Ateneo per la città, che vede nostri soci qualificati di diverse competenze, che si occupa proprio di individuare quelli che sono i temi sensibili e di organizzare degli eventi. E questo è un luogo in cui si può dibattere tutto, anche delle questioni più spinose, perché garantisce serietà, competenza, parità delle parti. Se c'è un'opinione c'è anche la sua opinione contraria e serenità nel dialogo. Chiudo ricordando che oggi è la giornata internazionale per l'abolizione della violenza contro le donne. Io ho qui delle scarpette rosse. Oggi è una giornata, ma non deve essere solo una giornata. E questo delle scarpette rosse è un gesto, ma non deve essere solo un gesto, deve costringerci a riflettere tutti, perché una società in cui si alzano le mani in qualsiasi modo contro le donne è una società che non è matura. E a questa maturazione dobbiamo contribuire tutti, ognuno con le proprie competenze, ma tutti siamo coinvolti. Quindi chiedo alle altre donne presenti di portare le scarpette rosse. Bene, allora adesso invece passiamo ai saluti istituzionali. Il Presidente della Regione ci è sempre stato vicino anche nelle nostre iniziative. Questa mattina non è con noi, però ha voluto comunque lasciarci il suo messaggio, che vi leggo. È con grande piacere che porgo i miei saluti in occasione di questo importante evento che, omaggiando la memoria di un illustre veneto quale fu Pietro Torta,
riconosce gli sforzi profusi dai tanti enti impegnati nel campo del restauro, della conservazione e della valorizzazione del patrimonio storico e architettonico di Venezia. Questo tradizionale appuntamento rappresenta un esempio eccellente di come l'arte e la scienza possano unirsi per preservare le molteplici ricchezze disseminate lungo la città lagunare. Alla luce di queste considerazioni mi pregio di ringraziare l'Ateneo Veneto per questo genere di cruciali progettualità che, in ossequio alla mission di questa storica realtà culturale, contribuisce a elevare su scala internazionale un messaggio di grande attualità. La conservazione e la tutela di Venezia rappresentano sfide di portata epocale. Per vincerle risulta necessario affinare le sinergie in essere ed estendere la cooperazione. Concludo porgendo a tutti i presenti in sala il saluto della Regione e il mio più cordiale. Luca Zaia, Presidente della Regione. E poi naturalmente anche l'amministrazione comunale, il Comune di Venezia ha voluto essere vicino a noi e anzi chiamo l'assessore Massimiliano De Martin dell'edilizia e dell'ambiente proprio per il saluto dell'amministrazione. Presidente Magaraggia, Presidente degli Ingegneri Mariano Carraro e del Collegio degli Ingegneri Sandro Boato. Grazie per questo invito, la città oggi è qui presente, ci fa piacere essere partecipi soprattutto a un momento non solo di ricorrenza, di festa, ma è il momento di consacrazione dell'impegno di una categoria che comunque da sempre, non solo negli ultimi 50 anni, ha contribuito al mantenimento e all'efficientamento della città. Questa è una città fantastica che sicuramente si fa apprezzare per le sue forme architettoniche, però sicuramente la parte ingegneristica che la fa mantenere viva e in piedi. Quindi penso che qui ci siano tutti i saperi ormai ultrasecolari che fanno capire che questa città ha bisogno sempre e comunque di un impegno e di un lavoro. Condivido con la Presidente Magaraggia quando dice che qui bisogna continuare. Sì, però continuare con queste tradizioni vuol dire anche sostenerle. E sostenere le tradizioni vuol dire metterci risorse, vuol dire metterci ingegno, metterci disponibilità. E per far sì che tutto questo possa avere una sua coerenza, questa città ha fatto i suoi conti. Ha bisogno di una manutenzione ordinaria e straordinaria che altre città non hanno uguali e pari. Abbiamo pensato, abbiamo quantificato che la manutenzione annua di questa città si aggira sui 150 milioni di euro all'anno. Quindi è anche occasione attraverso questo vostro evento rilanciare insieme il rifinanziamento della legge speciale. Perché come si deve sostenere un premio Pietro Torta che porta ormai 50 anni ma 37 eventi, così bisogna sostenere poi i lavori perché questa città continui il suo tempo. Chiudo come? Con un ringraziamento per far capire che le cose vanno sostenute, che la città è presente. E vorrei fare un piccolo omaggio, però è l'araldica della città e quando si porta l'araldica con sé si porta anche il peso e la responsabilità di ciò che viene consegnato. Quindi inviterei la Presidente dell'Ateneo Veneto, che comunque mantiene vivo con queste attività uno dei tanti cuori della città dove la cultura e l'incontro diventano un must, e quindi va bene portarlo avanti con questa attenzione e con queste finiture, ma soprattutto il Presidente degli Ingegneri Mariano Carraro e il Presidente del Collegio degli Ingegneri Sandro Boato. Quindi consegno ad ognuno di loro per galanteria, prima lei il Gardetto della città, al Presidente degli Ingegneri. Grazie ancora. Grazie. Bene, allora adesso ci avviamo a entrare nel cuore della cerimonia. Vorrei chiamare l'ingegner Mariano Carraro, Presidente dell'Ordine degli Ingegneri della Città Metropolitana di Venezia, per il suo discorso.
Grazie a Silva, buongiorno a tutti i presenti, a tutte le autorità, gli amici, i colleghi che oggi sono qui. Buongiorno alla Presidente dell'Ateneo Antonella Magaraggia che ci ospita e che è titolare del premio dedicato all'ingegner Pietro Torta, premio che vive grazie, lo ha ricordato prima la Presidente, anche al sostegno economico sia dell'Ordine che del Collegio degli Ingegneri di Venezia. Saluto e ringrazio Maura Manzelle che è stata la Presidente della Commissione per l'assegnazione del premio, commissione della quale fanno parte anche dei rappresentanti dell'Ordine del Collegio. E ringrazio anche Paola Marini che è stata la nostra Presidente in svariate precedenti commissioni. Venezia è viva è il titolo che ho dato al mio intervento di presentazione nel volumetto che poi verrà reso disponibile, e volumetto appunto di presentazione del premio che quest'anno viene assegnato. E Venezia, credo, è effettivamente viva, lo è per le 1000 attività che riguardano questa città, a partire dai lavori che in qualche misura, ma credo in maniera abbastanza consistente, hanno ridotto il problema del rischio idraulico e Venezia può vivere se riduce il rischio idraulico. Qui si tira dietro il problema dell'innalzamento del livello dei mari, eccetera, ma insomma abbiamo adesso una difesa generale e puntuale. È di recente completamento l'intervento per la salvaguardia della Basilica di San Marco, sono in corso i lavori di difesa della piazza e quindi insomma c'è una vitalità sia per quanto riguarda le opere pubbliche sia per quanto riguarda anche i numerosi interventi privati che mantengono sempre viva, operativa e operosa la città, nel senso che mantengono la residenzialità, anche se purtroppo questa sta pericolosamente diminuendo, la socialità, la cultura, le arti. Venezia è sotto gli occhi del mondo. Si discute molto e molto si è discusso anche nella nostra commissione per l'assegnazione del premio sul come, su quali possano essere le modalità migliori per la conservazione della città. Se si debba cioè porre maggiormente l'accento sul massimo rispetto filologico della sua tradizione plurisecolare oppure senza alcun compromesso con le odierne esigenze funzionali, oppure se si possa concedere qualcosa o magari più di qualcosa a quelli che sono le condizioni d'uso oggi irrinunciabili in termini di sicurezza, fruizione e comfort. Ma di questo credo che se ne discuterà ampiamente nel corso di un convegno che sono il primo ad annunciare forse, ma ne avevamo parlato in commissione anche con l'Ateneo per l'anno 21, per il 50° del premio Torta. E quindi sarà un convegno che riguarderà proprio la salvaguardia di Venezia, la sua conservazione, il suo sviluppo, perché appunto Venezia è viva. Ma al di là del fatto che ci si possa trovare d'accordo su un principio, il diavolo è nei dettagli, come diceva Mies van der Rohe, e non tutti sono in grado di accettarne le conseguenze. Sui principi possiamo anche trovarci d'accordo, ma a volte su una declinazione degli stessi poi ci si scontra. Però, tutto sommato, anche questo è un segno di vitalità e rappresenta il grande interesse, direi anche l'amore che tutti noi abbiamo per Venezia e il suo contesto metropolitano. Venezia è viva e cercheremo di farla vivere il più a lungo possibile con tutte le nostre forze, con le competenze che ciascuno di noi è in grado di mettere in campo, ciascuno naturalmente con la sua propria professionalità, e ce ne sono molte che lavorano qui a Venezia. Non dico niente perché poi il premio verrà assegnato e aggiudicato e reso noto dalla nostra Presidente. Ringrazio tutti coloro che sono qui oggi per testimoniarlo. Qui finirebbe il mio intervento, però 2 parole, scusatemi, le devo dire su questi fatti che recentemente hanno attirato l'attenzione fortunatamente di tutto il nostro paese. Credo questo episodio
incredibile che si è verificato questo femminicidio, lo ricordava all'inizio la nostra Presidente Magaraggia. Episodio terribile che è stato stigmatizzato dal nostro Consiglio nazionale. Noi ci associamo ovviamente anche come ordini ingegneri alla condanna e alla vicinanza e diciamo forte che fatti del genere non devono più succedere. Io sinceramente non so cosa si debba materialmente fare, so che ciascuno di noi possa materialmente fare per evitare tutto questo, ma credo che ciascun uomo, ciascuna persona, ciascun uomo si deve impegnarsi a fare qualcosa, qualsiasi cosa, appena ha la percezione che un fatto del genere si possa verificare, per evitare che questo possa accadere. Ciascuno di noi, credo, deve fare ciò che deve e si guardi dentro se stesso per individuare quello che deve essere fatto. Questo non è una possibilità, è un dovere. Grazie. Allora, altro partner dell'Ateneo Veneto in questo premio Torta da sempre è il Collegio degli Ingegneri e quindi l'ingegner Sandro Boato, Presidente del Collegio. Prego. Buongiorno, buongiorno a tutti, grazie Silva, grazie all'Ateneo e in particolare alla sua Presidente Magaraggia per l'organizzazione di questo evento. Allora, far parte della Commissione per l'assegnazione del premio Torta è stato per me un onore e un'opportunità straordinaria. La scelta della Commissione di quest'anno non è stata una scelta semplice, lo voglio dire, perché è stato così. Ricordo che in altre edizioni, anche l'ultima alla quale pure ho partecipato, vi era stata una, chiamiamola naturale, convergenza della Commissione verso un intervento ritenuto particolarmente significativo, particolarmente importante per il contesto cittadino, per la città, per cui appunto ci si era accomunati verso un parere comune. Quest'anno non è stato così, ma c'è stata una discussione vivace e articolata e di grande interesse, devo dire, all'interno della Commissione, che per me ha rappresentato davvero un arricchimento culturale e umano. Io amo questa città, anche se non ho mai abitato nel centro storico, la considero comunque la mia città e spesso ancora oggi, dopo tanti anni che la frequento, che calpesto le sue calli, mi lascio incantare dalle sue forme, dai suoi monumenti, dalle sue visioni, sempre nuove e sempre diverse. E questa cosa non la dico così per dire, ma la dico perché la provo e la sento veramente. È certamente una città difficile, è complicato far convergere i molti interessi, spesso divergenti, che gravitano su di essa. E mi dispiace assistere alle continue polemiche sui 1000 problemi che la affliggono. Ma nonostante tutto, nonostante la fuga dei suoi abitanti e l'invasione dei turisti, è una città ancora viva, come è stato detto già in precedenza, è una città che va vissuta senza remore, è una città che soprattutto va rispettata per la sua età, per la sua bellezza, per la sua storia, per la grandezza del suo passato e per quello che rappresenta oggi, per la sua vivacità culturale, per le sue istituzioni di altissimo livello, e oggi siamo ospiti in una delle più prestigiose, per le 1000 occasioni che offre per imparare, per conoscere, per vedere, per arricchirsi. Durante i lavori della Commissione abbiamo visto interventi interessanti, innovativi, qualitativamente rilevanti, che hanno operato sul tessuto della città e anche delle isole e della terraferma, segno che c'è da parte di molti il desiderio di continuare a scommettere su questo territorio per rinnovarlo mantenendo vivi i segni del passato, come di fatto è avvenuto nei secoli trascorsi, che hanno visto la città cambiare e rinnovarsi, mantenendo fede alle sue origini. Il premio Torta è un evento importante per tenere alto l'interesse della città sul suo vissuto, sui suoi monumenti. Come è già stato detto, il Collegio e l'Ordine ne sono ben convinti e per questo lo sostengono in sostanza.
Questa iniziativa che il prossimo anno festeggerà i 50 anni e quindi, come è stato detto, saremo, io mi auguro, tutti di nuovo qui a festeggiare questo importante traguardo che ha raggiunto questo premio per garantirne anche il suo futuro. Quindi io ringrazio davvero Maura Manzelle, che è stata la Presidente della Commissione, e gli altri componenti della Commissione, oltre a Silva Menetto, che è qui con noi e che ci ha supportato con grande disponibilità, per il lavoro che è stato svolto, per la pubblicazione del libro che tra poco verrà distribuito e quindi avrete tutti il piacere di vedere, e vi auguro una buona giornata. Grazie a tutti. Insomma, a questo punto siamo veramente tutti curiosi di sapere chi ha vinto questo premio. Presidente, credo che tocchi a lei, Maura Manzelle. Saluto le autorità, saluto le socie e i soci, le cittadine e i cittadini, ringrazio tutti per la vostra presenza. Oggi siamo in un numero un po' ridotto per una concomitanza con una serie di altri eventi cittadini, quindi in particolar modo ringrazio i presenti. Ringrazio l'Ateneo Veneto e la Presidente Magaraggia per il ruolo che mi è stato conferito nella guida a questo premio, e ringrazio la Commissione che con me ha lavorato, che vi ricordo è composta, oltre che da Mariano Carraro, da Mario De Marchis per l'Ordine degli Ingegneri della Città Metropolitana di Venezia, da Sandro Boato e da Vittorio Drigo per il Collegio degli Ingegneri di Venezia, e da Gianmario Guidarelli, Mauro Marzo, Francesco Trovò e dalla sottoscritta in quanto soci dell'Ateneo Veneto. Ringrazio la Commissione per il confronto approfondito, al quale è stato accennato anche poc'anzi, approfondito sui lavori in corso nella nostra città e in particolare su che cosa significhi restaurare. Cosa significa restaurare Venezia? Perché sicuramente non è un caso, cioè è un caso molto particolare, e cosa significhi restaurare oggi, di fronte a dinamiche nuove o che si presentano con nuove forme o che addirittura erano assolutamente assenti qualche decennio fa, quando il premio Torta è stato istituito. In questo senso credo che il premio debba essere concepito, o così noi l'abbiamo concepito anche negli ultimi anni con le ultime commissioni, come un premio in continua evoluzione, pronto a registrare e a discutere quelli che sono gli elementi di novità e l'evoluzione che avviene nella nostra società. Ringrazio anche Silva Menetto, come hanno fatto i miei predecessori, per il supporto ai lavori della Commissione, ma lei lo sa, da parte mia non solo. Devo cogliere l'occasione, prima di entrare, diciamo così, nel vivo delle questioni relative al premio, per rivolgere un pensiero al professor Valeriano Pastor, la cui commemorazione si sta svolgendo in questi momenti, in questo stesso istante, al cimitero dell'Isola di San Michele, per cui appunto molti non sono presenti. Molti di noi avrebbero voluto essere lì e avrebbero voluto partecipare, e tra questi la socia Donatella Calabi, che è qui anche in rappresentanza della Fondazione Querini Stampalia, per la quale il Pastor ha realizzato importanti progetti. La Fondazione Querini si unisce all'Ateneo Veneto nel ricordo del professore. Raffinato architetto, raffinato intellettuale, ha insegnato a molti di noi ad interrogarci sul modo possibile di intervenire in questa città. Nel 1988 è stato insignito proprio del premio Torta, insieme a Romeo Ballardini e a Mario Dalla Costa, in quanto coordinatori di un gruppo di ricerca noto come Progetto Arsenale, un gruppo di ricerca nato all'interno del Dipartimento di Scienza e Tecnica del Restauro dell'allora Istituto Universitario di Architettura di Venezia, un progetto di ricerca che coordinava analisi tecniche, chimico-fisiche, analisi storiche e le istanze del progetto di restauro con le istanze della riutilizzazione, in particolare del complesso monumentale dell'Arsenale. E quindi un pensiero a lui.
entro nel vivo e mi rendo conto, ma l'avevo già scritto ovviamente, che parlo con parole che ho imparato proprio da Pastor, che è stato il mio maestro. Restaurare e innovare. Ciclicamente, spesso a seguito di grandi eventi meteorologici con conseguenti disastri o in tempi recenti a fronte di numeri impressionanti di visitatori, riprendono gli accorati appelli che segnalano la preoccupante condizione di rischio in cui versa Venezia e che richiedono azioni volte a salvarla. Le questioni di fondo appaiono ricorrenti e appartengono ormai all'idea che la comunità internazionale ha di Venezia, delle sue problematiche, ma anche del suo fascino decadente. Il rapporto con le condizioni ambientali particolarmente severe nei confronti della durabilità dei materiali, la scarsa utilizzabilità dei piani terra degli edifici che non sia quella commerciale, la necessità di un'azione costante di controllo di un ambiente fortemente antropizzato quale quello lagunare, lo spopolamento, l'abbandono della città da parte delle attività produttive e così via. Questo modo di leggere le indubbie fragilità della città in funzione di un bisogno di salvezza deve portarci a riflettere su questo concetto, salvezza, chiedendoci da cosa, da chi, per chi, oltre ovviamente come pensiamo Venezia debba essere salvata. Non dobbiamo salvare la città dalla trasformazione, soprattutto se leggiamo questo elemento insito nella sua storia come condizione connaturata al suo esistere e al suo continuare a esistere, con dinamiche che hanno modificato non solo i suoi edifici o l'organizzazione urbana, ma l'intera sua estensione, sedime, forma e l'ambiente. Potremmo dire che la resilienza, nel senso di capacità di un sistema a qualsiasi scala di accogliere i cambiamenti, reagendo e agendo per adattarsi al mutamento, è stata sperimentata qui da tempo immemorabile. Ma forse il concetto non è sufficiente ad affrontare le nuove sfide. Infatti, già molte riflessioni sviluppate su Venezia nel corso del Novecento, dalle Corbusier ai docenti dell'Istituto Universitario di Architettura di Venezia, alle scuole CIAM, a architetti, urbanisti, storici, economisti di rilevanza internazionale, hanno inteso favorire la visione di una città viva, proprio quando si iniziava a pensare a come preservarla, spostando l'attenzione dal restauro di singole architetture monumentali alla considerazione dell'unità del centro storico come fatto spaziale e sociale, complesso e unitario. Non dobbiamo neppure salvare la città da chi non vi risiede. Città di mercanti, di scambi, di innovazione, Venezia non ha mai fondato la sua identità sull'esclusione, forse sulla gestione delle diversità e delle specificità. E oggi, inoltre, la società in cui viviamo richiede di pensare in modo maggiormente complesso al concetto di cittadino, includendo diverse accezioni. Coloro che frequentano la città con stabilità o per periodi, che l'abitano per periodi più o meno lunghi, che lo fanno per motivi familiari o lavorativi o di studio, che l'abitano per scelta, che la frequentano per turismo e ancora sarebbe necessario esaminare nel dettaglio le varie declinazioni possibili del turismo. A questa complessità sarebbe necessario prestare maggiore attenzione e approfondimento, sviluppando la distinzione tra residenti e non residenti nella valutazione della profonda differenza dei servizi richiesti, ma evitando una polemica che per alcuni tratti appare sterile e anacronistica e principi di esclusione di un tipo di abitante a favore di un altro, ricominciando a parlare di mixité come di una risorsa e di processi di uso compatibile della città, o meglio, di come abitare in senso lato la città, favorendo le condizioni dello stare qui, in considerazione di un grande patrimonio immobiliare sottoutilizzato o inutilizzato. Forse semplicemente non dobbiamo salvare Venezia, nel senso di sottrarla da una condizione di pericolo, ovviamente tralasciando in questa sede gli oggettivi pericoli ambientali che richiedono interventi su grande scala. Ma dobbiamo comprendere maggiormente le dinamiche contemporanee e consentire alla città di assumere all'interno di queste un ruolo appropriato.
Ma un altro quesito è necessario porsi per stabilire l'obiettivo del nostro agire. Si tratta ancora di una città. Quali sono le condizioni affinché una città sia una città e non altro? Ad esempio una rovina archeologica, un parco a tema, un set cinematografico, una meta del turismo di calamità e così via. L'etimologia ci indica il termine città dal latino civitas civitatis, condizione di civis e insieme di cives. Il suo essere luogo di abitanti è quindi una condizione basilare. La città deve essere abitata per essere tale. Il termine abitare, a sua volta, ci consente di riflettere, chiudendo il cerchio, sul concetto di appropriatezza del ruolo della città prima accennato, richiamando le comuni radici con il termine abito, ciò che più ci aderisce e si conforma al nostro corpo. Il concetto stesso di abitare stabilisce un nesso imprescindibile tra contenuto e contenente, tra cives e civitas, tra abitanti e città. Rapporto, quello tra una città e i suoi abitanti, che ha caratteri tanto materiali che immateriali, ma che definisce l'una in relazione all'altro. Il ripristino, non si può più parlare di mantenimento, forse siamo già oltre, delle condizioni per cui Venezia possa essere ancora considerata una città, passa quindi attraverso la possibilità di abitarla, di viverla, ognuna con motivazioni diverse, tempi diversi, modalità diverse, ma tutte concorrenti a dinamiche appropriate alla necessaria mixité e alla particolare oggettiva fragilità della città. La domanda per chi intervenire ha già qui una possibile risposta: per i suoi cittadini. Come intervenire a Venezia ha da sempre richiesto capacità specifiche, innovative, di altissimo livello. Nulla in città può essere fatto in modo scontato, non gli interventi strutturali, non il riuso dell'esistente, non le nuove costruzioni, non gli aggiornamenti impiantistici per adeguare gli edifici alle richieste odierne di comfort e alle condizioni, ad esempio, di conservazione delle opere d'arte, non le opere per consentire la frequentazione a un'utenza allargata, priva per quanto possibile di barriere architettoniche, non i trasporti privati, non i trasporti pubblici, non quelli delle persone, né quelli delle merci. Ma Venezia è anche la città dove i bambini possono uscire da soli, dove non vi sono code da fare in auto, qualunque punto è raggiungibile a piedi o con un traghetto. La città ha sempre ripagato gli sforzi dei suoi abitanti con una altissima qualità della vita, fatta di elementi materiali e immateriali in una simbiosi unica. Chiunque si soffermi a riflettere su un'attività quotidiana non trova l'equivalente nel modo di farla a Venezia, e per questo in molti ambiti è stata e viene ancora oggi assunta come città laboratorio, caso estremo che può concorrere a risolvere problematiche altrove presenti, anche se in modo diverso, oltre che emblema del confronto tra fragilità di un centro storico e pressione delle dinamiche contemporanee. Anche la richiesta di sostenibilità ha avuto qui un primo terreno di prova. Per contro, appunto, è necessario che tutto sia pensato per questa specifica situazione, ma non solo. È anche necessario che tutte le azioni che in questa città si attuano, azioni esperte di amministratori, gestori, professionisti o azioni dei cittadini, si compongano ad affrontare situazioni che presentano fattori mai affrontati prima. Infatti le dinamiche turistiche sono mutate e lo sono i numeri di afflusso. Anche le modalità produttive sono mutate e possono trovare in città solo alcuni innovativi sviluppi. Il numero di lavoratori dediti a professioni qualificate è basso in relazione alle medie regionali e quindi è necessario ripensare a quali tipi di lavoro attivare in città. I motivi dello spopolamento sono nuovi, le richieste di comfort sono mutate e i cittadini hanno diritto di vedere soddisfatte le loro aspettative. Sono necessarie nuove politiche per la residenza e quindi alloggi, servizi, trasporti adeguati. Le condizioni climatiche stanno cambiando, così come quelle ambientali. È quindi necessario assumere, per quanto Venezia possieda una connaturata resilienza e molto sia stato fatto, che le dinamiche in atto hanno un carattere di novità e richiedono quindi un'attenzione nuova che esca da una concezione salvifica
per affrontare il dibattito e la ricerca su come la città possa, invece che essere sottratta ai rischi della contemporaneità, essere messa in grado di interpretarla in modo appropriato alla sua particolare condizione. Preservare il senso di appartenenza ad un luogo fa sicuramente parte del come intervenire sul luogo stesso, grazie alle dinamiche che questo mette in atto in termini di cura costante e capillare, ripetuta nel tempo, di capacità di far emergere temi nodali, capacità di proporre e attuare soluzioni non scontate e, in termini tecnici, di manutenzione continua, conservazione programmata, che a scala dell'intera città può essere garantita solo attraverso un'azione congiunta della società civile, degli istituti culturali, degli enti amministrativi e della politica. Il sentirsi parte fondamentale di un luogo, essere cittadini, è un valore immateriale che deve essere preservato e forse, questo sì, salvato anche per il processo di reciproca determinazione tra la tutela del bene materiale e la sua vitalità che riesce ad attivare. E il lavoro è una condizione che motiva il vivere in città. Registrando l'importanza che sta assumendo nelle città europee la discussione sulle esigenze e le compatibilità tra residenti, abitanti, turisti e le attività promosse dalla cittadinanza in molti centri storici italiani e comunitari, l'approccio più innovativo e da seguire con attenzione forse è proprio costituito dalla volontà delle comunità locali, portatrici di cura, di responsabilità, di esigenze quotidiane, di riappropriarsi di ambiti di progettualità nei centri storici. La consapevolezza sia delle problematiche che degli obiettivi imprescindibili è patrimonio della comunità abitante, che si è sempre fatta carico delle difficoltà dell'intervenire per garantire le condizioni di vivibilità della città. Aggiungo un ulteriore elemento di riflessione. Le recenti crisi globali, da quella energetica e climatica a quella economica a quella pandemica, le nuove dinamiche turistiche stanno imponendo strategie volte a un diverso approccio all'abitare, che oltre a puntare al consumo zero di suolo e quindi alla rigenerazione dell'esistente, porti a rispondere a istanza di nuovi standard abitativi, all'efficientamento energetico, alla produzione di energie alternative, alla coerente gestione infrastrutturale e trasportistica, con soluzioni comuni e condivise, che spesso richiedono anche un salto di scala, un approccio territoriale e non solo progetti alla scala edilizia, caso per caso. Tutte le azioni di uso e di riuso dell'esistente, anche di piccola o media entità, corrispondono ad altrettante azioni di restauro, rigenerazione, innovazione, che trovano necessariamente soluzioni puntuali e parallelamente determinano un cumulo di impatti strutturali, ambientali e paesaggistici, con conseguenze che, visto l'aumento esponenziale degli interventi, deve essere oggetto di una riflessione. In un contesto compatto, quale quello di un centro storico, è notorio il potenziale riverbero di ogni intervento strutturale operato su un edificio e negli edifici attigui. Le questioni legate al controllo del microclima negli edifici, trovando soluzioni individuali, addirittura per ogni singola unità abitativa, provocano una ridondanza di sistemi impiantistici senza economia di scala e con grande impatto paesaggistico. Medesime considerazioni si possono estendere all'introduzione di nuovi sistemi di distribuzione verticale per ogni edificio. Si potrebbe continuare ad individuare azioni che operano un potenziale danno dato dagli esiti della somma degli interventi o anche semplicemente uno spreco di risorse. Ciò significa che è necessario estendere l'attenzione e non sottovalutare i piccoli interventi diffusi per la conservazione e la trasformazione della città, plaudendo ai cittadini che se ne fanno carico e incoraggiandoli a svolgere questo indelegabile compito con sempre maggiore consapevolezza e spirito reagente, propositivo. Ciò significa anche che ognuno, nell'ambito delle azioni che gli competono, ha la possibilità di intervenire in una direzione piuttosto che in un'altra e questa scelta deve essere compiuta nella consapevolezza delle conseguenze e degli obiettivi. La questione coinvolge molti saperi che devono intrecciarsi, da quelli economici e amministrativi per attivare un programma di finanziamenti incentivi dell'innovazione del costruito a scapito del nuovo consumo di suolo, a quelli delle competenze tecniche che devono portare un approccio innovativo e complesso per scala di progettazione e integrazione delle soluzioni, con consapevolezza e con l'ambizione di poter costituire un modello per l'innovazione sostenibile degli interventi negli insediamenti storici italiani e europei.
Infine, ma nel senso di soluzione di sintesi, l'intreccio coinvolge l'architettura, che deve appropriarsi di questo ambito di intervento che richiede spesso la rinuncia ad una autorialità esibita, per dare con i suoi strumenti un approccio che consenta di giungere a esiti formali risolti, in altre parole, alla bellezza anche nelle piccole cose. Grazie. Chiamo la commissione vicino a me, leggiamo le motivazioni del premio e anche il destinatario. Siamo tutti? Ah sì, libro alla mano. Scusate perché ho la luce negli occhi, ci siamo tutti? Qui, vicini, qui. Grazie mille. Allo specchio. Il premio Torta per il restauro di Venezia viene assegnato sulla base dello statuto a soggetti che si distinguono nel promuovere o realizzare importanti interventi di restauro e recupero del patrimonio architettonico, ambientale o infrastrutturale di Venezia e del territorio della città metropolitana di Venezia. Rilevando il ruolo e la responsabilità sempre maggiori delle comunità nell'esprimere istanze consapevoli e percorrere soluzioni sostenibili, facendosi soggetti attivi dei processi di rigenerazione e di manutenzione continua delle città, il premio viene assegnato a tutti i cittadini veneziani che con ordinaria straordinarietà si impegnano quotidianamente per mantenere Venezia città viva e attuale. In questo senso a tutti voi è in corso di distribuzione il libro che accompagna come di consuetudine il premio, quindi in qualche modo siete tutti premiati e ovviamente il libro sarà a disposizione di tutti i cittadini che ne vorranno fare richiesta presso l'Ateneo. Il libro ha una copertina riflettente che consentirà a ognuno di interrogarsi su quanto è riuscito a fare fino a questo momento, su quanto sarà in grado di fare in futuro e quindi ci auspichiamo che la riflessione e gli interrogativi continuino, quindi questo sia soltanto un modo di sviluppare questo premio e di portarlo all'attualità e di consegnarlo al futuro. Io ringrazio la Commissione, veramente. Dedicherei ancora, grazie, potete andare, io chiederei a Francesco Trovò, che ho la luce negli occhi, grazie, di rimanere qui con me a presentare brevemente questo libro che abbiamo curato insieme. Prego. Possiamo fare una foto con i libri sollevati? Sì, assolutamente. Allora, le foto, scusatemi, ho dimenticato le foto di ritorno. Ecco qua, magari... La foto con il libro sollevato, sì, dal pubblico e voi, sì. Sollevate i libri per piacere. Ma vi vediamo noi. Grazie a voi. Beh, chiudiamo. C'era Francesco con me.
Allora, veramente soltanto due parole sul libro. Abbiamo capito che abbiamo lavorato tantissimo con questa commissione, veramente che ringraziamo ancora una volta, perché il dibattito è stato veramente serrato su questioni fondamentali, e voi capite che dall'abitudine, diciamo così, dalla consuetudine di premiare un intervento meritevole, a cercare di cambiare scala e di cambiare orizzonte di riferimento, il lavoro che ci ha impegnati non è stato indifferente, è stato veramente, secondo me, un'operazione culturalmente interessante. Quindi questa è la prima cosa che volevo sottolineare. E da qui l'idea di invitare le maggiori istituzioni della città, cioè le istituzioni che hanno una potenzialità di progettualità sulla città, a dare una loro visione, per quanto sintetica, ma crediamo che già questa prima operazione di mettere insieme tanti enti e tante istituzioni che hanno praticamente tutti aderito è stata un'operazione impegnativa ma molto molto interessante, quindi veramente ringraziamo tutti. Francesco, se vuoi aggiungere qualche parola poi... Sì, grazie molte. Ha detto bene Maura, sottolineando la fatica anche dei lavori della Commissione riguardo all'impostazione che il premio ha assunto quest'anno. L'idea del libro è essa stessa una parte del premio, una parte attiva, operante, perché nasconde una velleità, un auspicio, e per comunicarlo potrei usare una metafora, la metafora della fabbriceria. Tutti voi sapete che alcuni grandi monumenti italiani, il Duomo di Milano, quello di Firenze, ma la stessa Basilica di San Marco, sono dei microcosmi in cui una serie di figure di diversa competenza, di diversa estrazione, ognuno col suo ruolo, contribuiscono al mantenimento, anche al rinnovamento in certe occasioni di questi edifici. Proviamo per un attimo a pensare a Venezia come un grande monumento a scala urbana, in cui ciascuno degli enti coinvolti, ciascuno come degli artigiani, mi consentite il termine, possano contribuire alla conservazione, alla preservazione, alla tutela di una città che è fatta di case, di ponti, di musei, che è fatta anche di negozi, di bar, di attività, che è fatta di laguna e che si esprime soltanto attraverso una grandiosa complessità. Ecco, allora, se tutti gli attori riusciranno nei prossimi anni, contrastando le minacce che pure Venezia ha, a indirizzare la loro azione, i loro sforzi nella stessa direzione senza titubanze, e oserei dire tra l'articolo 9 e l'articolo 42 della Costituzione, quindi tra l'obbligo della tutela e l'obbligo di preservare la proprietà privata, ecco che allora probabilmente riusciremo a scrivere un bel futuro per questa città. Grazie. Allora, se avete compreso lo spirito del nostro lavoro, è stato quello di continuare a parlare sulla città, ma la volontà anche di parlare alla città, e devo dire preparandoci, disponendoci all'ascolto della città, perché tra le iniziative dell'Ateneo Veneto, in parallelo al Premio Torta, il Premio Torta è una delle iniziative, l'Ateneo ha anche costituito un gruppo di lavoro che si intitola proprio Ateneo Veneto per la città, che sta preparando delle iniziative dove anche le associazioni avranno la loro parola, quindi insomma veramente c'è un lavoro in corso di intreccio di discorsi, un intreccio anche di voci. Rispetto a questo vorrei sottolineare come nel libro è presente anche come commento un contributo che ci ha regalato Alessandra Chemollo,
di fotografie che ritraggono delle sfaccettature della città, dei momenti di vita della città, quindi credo che questo elemento vitale, ne abbiamo discusso, ne abbiamo parlato, sia un elemento che abbiamo condiviso e che vuole essere ricorrente, anche quasi battente. Quindi la ringraziamo per questo registro suo di lettura che ha voluto regalarci, così come adesso, introducendo un altro contributo, ringraziamo Tiziano Scarpa per aver accettato, un po' con lo stesso spirito, di fare per noi una lettura, quindi continuare a parlare della città con un registro ancora diverso. Quindi vedete come vogliamo sia una sorta di polifonia. E quindi ci ha regalato questa lettura dal suo catalogo delle onde e lo ringrazio veramente personalmente e a nome della Commissione e di tutti, dell'Ateneo. Grazie. Buongiorno, grazie a Maura Manzelle per questo invito, grazie al premio Torta. Devo dire che mi avete spiazzato, sorpreso, in positivo, perché la vostra decisione è una decisione, diciamolo, poetica, se posso commentarla e avere la superbia di commentarla a caldo, e dà molto da pensare perché è una novità, non credo che sia mai stato conferito un premio a un complesso di una cittadinanza, a cittadini e cittadine, semplicemente per essere tali, no? E quindi significa davvero che per essere cittadini e cittadine residenti di Venezia bisogna essere eccezionali e meritevoli di premi, quindi pensate, c'è qualcosa davvero di straniante, e quindi complimenti a questa invenzione, proprio a questo scatto inventivo, poetico davvero, poetico nel senso di azione facitrice di invenzione di ciò che non c'era prima, di pensiero, ecco, in questo senso. Sapete, il problema, chiamiamolo così, con Venezia è proprio quello di essere anche a volte troppo poetici, perché un premio tale che fa questo spiazzamento gioioso e che però anche responsabilizzante per ciascuno di noi, di chi vive qui, ecco, per cui ciascuno si merita un premio per il semplice fatto di vivere qui, mi dà molto da pensare. E però appunto questo scarto di lato inaspettato è un gesto poetico in un contesto al quale non viene richiesto di essere tale, mentre a chi lavora con le parole come me viene richiesto di essere invece, chiamiamo così, diciamolo così, definiamolo appunto, facitore di poesia, però il problema è che Venezia è già poetica e quindi spalmare poesia sulla poesia già esistente ha un nome che tutti conosciamo, è il kitsch, cioè è come verniciare una bella statua di porporina, di vernice d'oro, cioè la rovini, è già bella così, perché aggiungere bellezza alla bellezza e quindi io cerco di solito, insomma, di uscire dal kitsch, ma parlando di Venezia la sfida è enorme, perché appunto basta a se stessa. Maura Manzelle ha gradito, ha apprezzato, e le sono molto molto così grato, questo testo che ho scritto sulle onde. Ho catalogato così, insomma, senza pretesa ovviamente di essere esauriente, i tipi di onde che ci sono in città, che poi hanno, credo, molto a che fare con i temi che ha illustrato in maniera molto nitida nella sua relazione, contributo, insomma, che abbiamo ascoltato poco fa, perché sappiamo bene che le onde sono anche la condizione di esistenza, ma anche di distruzione
della città, e lo sappiamo bene. Allora io di fronte a voi, che insomma sapete già tutto della città, io questo testo l'ho anche scritto pensando che sarebbe finito nelle mani di chi la città non la conosce fino in fondo. Vedo ancora tanta ignoranza, diciamo. È normale, insomma, anche il turista che si sporge in bacino e dice ah, guarda il mare, allora vorresti fermarti lì a dire guarda, non è esattamente il mare quello che vedi, cose così. Quindi ho cercato qui di portare qualche piccolo brano che non fosse poi così, che non contenesse quella divulgazione che mi sembra bisogna comunque fare. Era un brano anche destinato agli studenti e studentesse di architettura e non solo, ecco, quando l'ho scritto qualche mese fa. Per farvi capire, si parla in questo catalogo di onde laminari, l'onda laminare, l'onda piatta, si parla di dischi pluviali, dell'onda meccanica, l'onda specchiante, delle onde proiezioniste, le proiezioniste, onde che riflettono l'abisso, delle onde sgretolatrici, delle onde isteriche, delle onde relazionali. Non lo so, posso scegliere qualcosa così, un po'. Ecco, proviamo la sfida proprio più forte, proprio dove ho veramente rischiato il kitsch, perché sono talmente belli i riflessi. Sapete, no, come si chiamano? I riflessi quando la luce rimbalza sull'acqua e il riflesso che si forma ha un nome, secondo me non all'altezza della meraviglia che produce, perché è una parola un po' comica, gibigianna. Quella si chiama gibigianna o gibigiana. E allora in questo piccolo paragrafo l'ho intitolato Il cinema delle gibigianne. Le onde dei canali interni hanno un talento cinematografico, o dovrei dire fotocinetico, perché muovono la luce sugli schermi architettonici urbani, le facciate dei palazzi e gli archi sotto i ponti. Sono onde proiezioniste, a cui piace riflettere i raggi solari disegnando strisce e bacchettine e reticoli di luce sulle superfici. Più che cinematografia ondosa, dovremmo chiamarla chimatografia, facendola derivare dal greco chima, chimatos, onda, invece che da kinema, kinematos, movimento. Scrittura dell'onda, dunque, cimatografia, chima, chimatos, cimatografia, anziché scrittura del movimento, cinematografia. Sto parlando delle gibigianne. Il cinema delle onde, i riflessi vibratili che l'acqua produce su intonaci e mattoni. Le gibigianne architettoniche veneziane sono di due tipi, quelle che si proiettano sulle facciate dei palazzi e quelle sotto gli archi di pietra dei ponti. Le prime, che chiamerò le gibigianne brulicanti, sono degli spruzzi di luce sugli intonaci a picco sull'acqua. Possono assumere l'aspetto di bacchettine e stecche a mazzetti verticali che tambureggiano di luce i muri, come se l'acqua, proiettando quei riflessi, volesse suonare gli edifici che si inzuppano in essa. Le gibigianne rasentano le pareti esterne, ma possono salire in alto, fino al secondo e terzo piano, solleticando le facce inferiori di poggioli e balconi. Le seconde, e qui veramente ho rischiato il kitsch, proprio la sfida più grande, una delle sfide più grandi che abbia affrontato con le parole, anche in altri libri ne ho parlato, ma non con queste parole. Le gibigianne reticolari sono intrecci luminosi molto nitidi,
si formano quando la luce del sole colpisce un rio e rimbalza sotto l'arco di un ponte. Allora il riflesso si dispone come un reticolo di luce. In quei casi la superficie dell'acqua ama cartografarsi. L'effetto è una centuriazione di poligoni molli, inquieti, losanghe curve accostate una accanto all'altra, di cui si vedono solo i perimetri fatti da filamenti di luce che si muovono serpeggiando su quel soffitto curvo e rimangono molto ben delineati finché non arriva una barca che cambia completamente la conformazione delle onde e, passando, sgretola anche il loro riflesso. Allora la Gibigianna si spappola in una purea di chiarori a chiazze più o meno dense, velature di luce poco brillanti. Bisogna aspettare che le onde si calmino e che l'acqua si riappacifichi, perché il disegno reticolare sotto l'arco del ponte si riformi a poco a poco. Vi posso leggere qualcosa che forse ha anche a che fare con i vostri mestieri, e allora posso scegliere questa. Vabbè, questo è un minuscolo paragrafo che si intitola L'onda specchiante, che è la più banale, no? Della quale potevo parlare. Però ve la leggo perché mi piace come va a finire, dove va a parare il discorso. L'onda specchiante, in generale l'onda specchiante discioglie Venezia e oltre a capovolgerla, la deforma, la fa dimenare, scodinzolare, ancheggiare. Cattura l'immagine della città rendendola omologa alle onde, la fa diventare oscillante. Un'ondificazione delle facciate che fa fluttuare l'aspetto esterno delle case. Intanto gli interni delle case stesse, le cubature spaziali di saloni e stanze, androni e soffitte, non possono contare sulla medesima elasticità apparente. Assistono con invidia alla mollezza delle facciate ondificate dai riflessi dei canali e tentano di imitarle deformandosi. Le pareti, gli architravi, gli stipiti, i soffitti veneziani sono sempre storti, in pendenza, mai ortogonali. Allora, vi dicevo, risparmio le onde sgretolatrici, che sono quelle del motondoso, perché le conoscete purtroppo benissimo, era uno dei paragrafi che ho scritto, è una delle categorie di questo piccolo catalogo delle onde, proprio l'ho scritto con un intento anche divulgativo, per far conoscere naturalmente a chi vede tutto bello, tutto meraviglioso, tutto incantevole, naturalmente la realtà delle cose. E c'è anche, ecco, mi trovo spesso, non so cosa ne pensiate voi, questa necessità della manutenzione che riguarda non solo, come dire,
palazzi, le case, il tessuto urbano e anche il tessuto sociale, ma anche l'informazione su cos'è questa città, come è fatta, il suo statuto lagunare, la sua staticità, la sua possibilità di sussistenza stessa. Va continuamente lucidato l'ottone della divulgazione, dell'informazione, della storia. Ecco, credo che sia un altro, insomma, per analogia mi permetto di metterlo accanto, insomma, al lavoro del restauro e della manutenzione. Finisco con un ultimo pezzettino, che è la parte finale di questo testo sul catalogo delle onde, e che si intitola Le onde relazionali. Ecco, che penso che noi veneziani e veneziane, ma non vi anticipo, ne leggo qualche brano così tagliato, ma insomma. Le onde relazionali, quelle che si formano nei canali più larghi e in laguna, danno vita alle onde relazionali, con cui gli esseri umani alla guida delle loro barche esprimono ostilità o gentilezza. Un motoscafo che sfreccia a manetta mette a repentaglio la stabilità delle barche che supera, passando al loro fianco, o di quelle che viaggiano nella direzione opposta. Qui taglio un po', ma insomma. C'è tutto un galateo nella produzione delle onde relazionali, e quando ci si approssima a un'altra barca si rallenta per non disturbarla con uno spostamento d'acqua molesto. Ci si parla in questo modo, producendo onde acquee al posto delle onde sonore vocali. È una bella immagine dei rapporti umani. Quando ci avviciniamo a qualcuno, continuiamo a imperversare nel nostro comportamento spontaneo senza tenere conto della sua presenza? Gli inviamo un'onda d'urto che potrebbe minare il suo equilibrio? O cerchiamo di ingentilire la nostra energia, la nostra spinta? C'è un modo di fronteggiare le onde per evitare di ribaltarsi, capottare, scuffiare. Pilotando una barca, l'onda troppo forte che ci viene incontro non va affrontata parallela allo scafo e nemmeno perpendicolarmente. Bisogna prenderla diagonalmente. Va evitato dunque lo scontro frontale con l'onda, ma anche l'urto di fianco, latitudinale. Il pericolo va combattuto di 3/4. Bisogna scongiurare la minaccia con una tattica obliqua. Essere sempre in allerta, pronti a deviare il tracciato con una repentina inclinazione. Rinunciare alla dirittura verso la meta, accettare di piegarla più volte in diagonale per risparmiarsi un incidente. Si procede alternando segmenti rettilinei e segmenti sbiechi, che in queste tempestive e continue correzioni di rotta sia racchiuso per caso un segreto sapienziale? Un'indicazione di salvezza?
se Tiziano Scarpa non avesse scelto questa ultima sua frase del suo scritto per chiudere, gliel'avrei rubata. Quindi mi chiedo se è proprio in questa deviazione di rotta, questo andar bordisando, come si dice a Venezia, ci sia una condizione di possibile salvezza, è quello che abbiamo provato a fare. Quindi ringrazio veramente tutti, lascio chiudere la cerimonia a Silvia Menetti. Bene, allora anch'io ringrazio tutti quelli che sono voluti essere con noi questa mattina e vi do appuntamento per l'anno prossimo, perché come avete capito il percorso è appena iniziato e siamo ben contenti di proseguirlo assieme. Vi ringrazio e ancora una buona giornata. Di sopra vi aspettiamo per un aperitivo.